fanno battere il cuore sotto lo sguardo di una luna complice. Pagliare il cuore sotto lo sguardo di una luna complice. Pagliare il cuore sotto lo sguardo di una luna. Pagliare il cuore sotto lo sguardo di una luna complice. Pagliare il cuore sotto lo sguardo di una luna. Pagliare il cuore sotto lo sguardo di una luna. Grazie.